Salve a tutti amici, benvenuti con questo nuovo video, io sono Pimpos e oggi torniamo su The Dark Book dopo un millennio Dopo un millennio ci torniamo, perché non vedevo l'ora di rigiocarlo Allora, ragazzi guardate che figo, ho preso lo scudo magico, ci dà 40 di protezione Bellissimo, bellissimo veramente, ho preso sia lo scudo magico sia i martelli infiniti Sempre Grazie e Michele, Michele e Grazie Allora, dove eravamo rimasti? Perché io nemmeno mi ricordo Allora, dove siamo qua? Allora, dobbiamo fare ancora le missioni della mummia Elimina Red Creature su Vivek Underground attraverso Fortenland Quanta città che dobbiamo attraversare? In fondo a Mountains Allora, vediamo un po' la mappa Direi di recarci a Ridden Underground Vediamo quello che troviamo lì, perché forse qualche missione sarà sicuramente da quella parte Adesso ci sarà ogni genere di Goblin di questo universo Goblin, adesso non ho più paura di voi Perché effettivamente potevo vendermi Guardate quanto protegge questo scudo Guardate quanto prota, non mi fanno più nulla sti maledetti Allora, aumentiamo che cosa? Aumentiamo l'attacco E la velocità di attacco e la velocità Conferma Scendi a Goblin, non ho più paura di voi Goblin, Goblin non ho più paura di voi Non mi fate nulla Mi fate il solletico Con le vostre stupide armi Tanto ti ammazzo lo stesso Però la mia tattica funziona sempre Ma sono più veloci questi Goblin, sono sempre più veloci Ok Curiamoci Curiamoci Goblin non mi ammazzare Goblin non ci riesce ad ammazzarmi Ti picchio come un dannato Ok, andiamo a ridere l'underground Forse Mi dico, basta Goblin Ce l'ho terrotto le scat Fatemelo andare a ridere l'underground Subito e velocemente Scappiamo, scappiamo Scappiamo Troppi sono troppi Andiamo di qua Via Scendiamo di qua Via Entriamo di qua Ok Ah, perfetto C'era un'entrata Se non sbaglio C'era un'entrata segreta Forgotten land Perfetto Dobbiamo andare alle Forgotten land Quindi Andiamo dritti Spediti Senza combatter Che già abbiamo combattuto Qua Guardate quanti Goblin strong Che mi stanno rincorrendo Goblin strong Siete troppo strong Anche Aia Mi sono intrappolato Dovrebbero essere tutte aperte le porte Giusto Qua non vorrei riaprire tutto Guardate Lì c'ho un esercito che mi insegue Con ciò Con tutto ciò Che ho lo scudo Da 40 Mi stanno facendo danno Aiuto È chiusa la porta Stanno andando quelli Ammazziamo questa Allora Ammazziamo questa La porta è chiusa Dobbiamo riaprire tutti i cancelli Curiamoci Ammazza Ammazza sto coso Dobbiamo riaprire i cancelli Allora Andiamoci con cautela Qua Io non voglio combattere Voglio andare alle Forgotten land Cammina scheletro Cammina scheletro Perché picchi la Perché picchi Non prendi la leva Palla di fuoco Ok Ammazziamo tutti Ho visto che volete morire Ammazziamo tutti Visto che volete morire Ammazziamo tutti E già mi avete rotto le scatole Mi avete rotto le scatole Mi avete rotto le scatole Oh Visto che volete morire Vi uccido Non è che ho problemi Vado a uccidervi Curiamoci Sì vabbè Sono troppo pesante Lo capisco Lo capisco Buttiamo qualcosa Possibilmente Fatemi schiacciare la leva Ok Adesso prendiamo questi Prendiamo anche le casse Che siamo qua Niente È una pozione blu È una pozione blu Va bene Prendiamo tutto Prendiamo tutto Prendiamo tutto Ok Adesso la porta è aperta Forza E fatemi andare Nella nuova città Ah si è aperta questa Quindi qua dentro Ci sarà qualche altra leva E dai però Fatemi prendere le cose Leva Leva Fatto Fatto Via Scappiamo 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 Curiamoci Spero che la porta sia aperta Altrimenti rimaniamo bloccati Perché devo correre comunque Ok aperta Mamma mia Quello che c'è qui Pure Pure l'orco No vabbè Questa la perdo Questa Guardate quante ce ne stanno Qui di creature Colpisci qua Via Via Pala di fuoco Mi ha intrappolato Mi ha intrappolato Mi ha intrappolato Colpisci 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 Vabbè va Aiuto E allora volete morire per forza Giusto? Giusto che volete morire per forza Perché vi devo ammazzare Aiuto Aiuto Pozione Ed è morita Allora Già avete rotto Spada media rotta Aspetta Aspetta Adesso vi picchio Aspetta Fatemi riparare la spada Ripara Ripara Mi stanno massacrando Equipaggiala pure però Equipaggia sta cacchio di spada Ed Ed picchia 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 di tutto Picchia Curiamoci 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 Ci avete fracassato le scatole però Ed dai Ed fatemi aprire la porta L'ho premuta Sta leva però Non c'è solo questa Allora Allora intanto Vediamo che c'è qui Basta non ne accumulo più gente Ho accumulato troppa gente Rischio di morire inutilmente Che cacchio usi lo scudo Che ci usi a fare lo scudo Quello orco è morto qua L'altra leva dov'è? Leva dove sei? L'altra leva Cioè dobbiamo andare poi forza indietro Dobbiamo andare indietro A cercare un'altra leva Ed eccola qui E spingiamo anche questa Forza Basta Ma non mi attaccate più Vi prego Voglio esplorare nuove terre Fatemi esplorare nuovi confini E qua ancora è chiuso E andiamo ancora indietro A cercare nuove leve Oh finalmente Eccola qui Sbanged Perfetto Abbiamo fatto tutte le leve Abbiamo azionato tutte le leve Quindi direi che Se non si è aperta adesso Non so che fare Dai vi prego Apritemi la porta Voglio esplorare nuovi orizzonti Voglio esplorare nuove terre Sono un piccolo scheletro in esplorazione Finalmente Finalmente E muori Testa di Goblin Strong Non fare troppo lo strong Perché ci rimani secco Curiamoci Curiamoci Vieni qua Goblin Strong Muori Faccia di capra Muori Faccia di capra Ok Ammazziamo tutti i Goblin Strong Perché io sono più strong di loro Qua non c'è niente Vieni qua Muori strong Muori strong Muori strong Muori strong Perfetto Spada media Non mi serve Assegniamo punti All'attacco Assegniamo punti All'attacco Velocità attacco E un altro all'attacco Oh Facciamo tutto all'attacco Vi distruggo Vi distruggo E' nutre che fate i moscerini Perché vi distruggo Guardate lì come attacco Come un forsanato Vieni qua Vieni qua Testa di Ramoscello Vieni qua Vieni qua Non ho più paura di voi Sono invincibile Con questo mega scudo galattico Ragazzi se ci giocate Vi consiglio di prendere questo scudo Perché è il più bello E il migliore del gioco Andiamo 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 Vieni qua Ramoscello Vieni qua Vieni qua Muori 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 Andiamo di qua C'è altro qui Che mi ostacola Che mi sbarra la strada No usciamo Finalmente nuove terre Oh che bello Forgottenland E qua sono più incacchiati Guarda il troll Che ha incacchiato il troll Aspetta troll Sei troppo incacchiato troll Più incacchiato degli Aia palla Palla messa male Più incacchiato di tutti Questo Facciamo super mossa Ci mancava pochissimo Di energia Ho fatto la super mossa Sprecate Comunque Comunque Aspettiamo un po' Ripariamoci l'energia Andiamo di qua Ripariamo l'energia Morite Morite Goblin ignite Nuovi nemici Nuovi nemici Intanto vediamo che c'è qua Ah Altro goblin incacchiato Qua faccia di capra Muori troll Maledetto Muori Muori troll Maledetto Mamma mia Che è incacchiato Sto troll Dobbiamo migliorare Assolutamente L'armatura Sto morendo Pozione Hai Ripristina St'energia Utilizziamo La pozione magica Qua Muori E faccia di capra Mamma mia che sono aggressivi Però Ma perché siete così in ospitali Con chi vi viene a trovare Mamma mia che è incacchiato pure quello Utilizziamo la pozione magica Che è incacchiato pure quello Ma sono diventati più veloci Ma non erano così Prima Ora sono più veloci Sti troll Maledetti Due a due a due E qua ci vanno Aiuto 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 Mi giro E ti colpisco Mi giro E ti colpisco Mi giro E ti colpisco E mi curo pure Mi giro E ti colpisco Con tutto lo scudo Sono in difficoltà Aiuto Mi stanno massacrando Pozione Pozione Io me ne scapperei pure Io volendo me ne scapperei Se non c'è altro qua Me ne scapperei Eeeh Qua c'è una cassa Colpiamo Uno è morto Colpiamo Ai mi sei rotto Mi sei rotto Aspetta Aspetta Mamma mia Sta diventando difficile qua Sta pure piovendo E quando mai Ripariamo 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 l'elmo pure Ripariamo tutto Ok Scappiamo come deve forse Via di mossa speciale E devi crepare E devi crepare Tu ancora picchi Ancora picchi Faccia di knight Ammazzo Ok Fatto Curiamoci Ma la sto vedendo brutta Ma molto brutta Pure devo dire Senza questo scudo magico Non avrei potuto fare molto Ragazzi Prendetelo Assolutamente Se ci giocate A faccia di cancro Ancora mi insegui Ma quanto sono bastardi Mi stavo ammazzando Mi stavo ammazzando Curiamoci Dobbiamo comprare un bel po' di pozioni Muori E che sono velocissimi Guardate quanto sono veloce Ma che cacchio Avete le ali ai piedi Morite Andate che vi picchio Come dei forse Morite Mamma mia come picchiano Ma picchiano troppo Sti tizi qua Aiuto Ok Apriamo qua Che ho un elmo vichingo Adesso lo mettiamo Mettiamo l'elmo vichingo Perché qua siamo a pane e olive Sono troppo debole Come armature Mettiamo l'elmo 12 Ok Mettiamo l'elmo Ecco i peggio Sono uno scheletro cornuto Sotto la pioggia per giunta Ok No adesso scappo Basta Adesso scappo Attiviamo No troppi siete qua Siete troppi Siete troppi Aiuto Dove vado Lì usciamo Siete troppi per i miei gusti Attiviamo il portale Mi teletrasporto Attiviamo qua Scappiamo come dei forse nati Sì vabbè Esci per adesso Esci Esci Curiamoci Scappiamo come dei conigli Sono troppo aggressivi qua Contro chi li va a trovare Aspetta è qua dove dobbiamo andare però Andiamo di là Scappiamo di là Ok Siamo arrivati Via Entriamo in questa caverna Mamma mia Mamma mia Ok Desolate ruins Perfetto La missione ci diceva che Qui troveremo il tesoro di Tiff Ok Vediamo Vediamo se riusciamo a trovare sto tesoro Vediamo un po' Se non mi ammazzano prima però Adesso qui sarà invaso di ogni genere di mostro Goblin Ax Questo è ancora più incacchiato di tutti gli altri Curiamoci Qua sarà pieno di Goblin Ax Aspetta che sei un bastardino Ma perché il mio scheletro è lento a picchiare con tutti i potenziamenti che gli ho fatto Sono pure resistentissimi Sono pure molto resistentissimi Di qua Di qua Cass Fammi aprire Guardate come corre I Goblin dopati E dai di attacco super speciale E muori Faccia di capra Apriamo qua Monete Vediamo il dungeon Come è strutturato Non è poi così grande Ovviamente alla fine ci sarà qualcosa di bruttissimo Curiamoci Una leva qua Aspetta che adesso picchio Picchio l'aria Picchio Così mi carico la spada Forse avrei dovuto comprare qualche spada più potente Non so se la vendeva Mamma mia Mamma mia Che sono incacchieti Che sono incacchieti Che sono incacchieti Che sono incacchieti Edda e picchia sti Goblin Curiamoci Curiamoci Fortunatamente abbiamo questa magia Che ci salva il sederino Spesso pure direi Ce lo salva molto spesso Porta aperta Adesso qui ci sarà l'inferno L'inferno Aiuto L'inferno Via di Palla di fuoco E muori Faccia di zombo Faccia di Goblin Pozione magica E ripristi l'energia No Questo è grosso Questo è grosso Solid troll Questo è solo Solid troll Troppo solid però Ok Qua c'è niente E quando mai E quando mai I Goblin Axe I Goblin Axe Quando è che aumento di livello Perché già mi sento un po' Sotto dimensionato Rispetto ai nemici Con tutto lo scudo che ho preso Con tutto lo scudo magico Mi sento un po' sotto dimensionato E picchia E picchia Aspetta Aspetta E picchia E picchia Picchia Picchiamo Picchiamo un po' Un po' Alla rinfusa Ma picchiamo L'importante è picchiare Nella vita Poi non si sa come Non si sa come Non si sa perché Non si sa quando Ma l'importante è picchiare Picchiamo la gente A caso Eh ma qui L'energia scala Non so come Che cosa Scala troppo l'energia Qua Perché andiamo Dovevo comprare le pozioni Ce ne sono qui Ce ne sono E quando Picchia Picchia Scheletrino Picchia Picchia Scheletrino Mamma mia quanto Sono solidi Sti troll Troppo solid Via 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 Scappiamo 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 Muori Solid troll Muori Solid troll Devi morire Solid troll Muori Energia magica Ripristiniamo Salute Un altro qua Picchia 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 E picchia Mamma mia Niente Sono troppo aggressivi Sti cosi Troppo aggressivissimi Sto sprecando Un sacco di pozioni Tantissime pozioni Che cacchio ci sarà Alla fine di sto dungeon Qua c'è un qualcosa Ma non si fa nulla Vedi qua Vedi qua Questi sono Ancora più picchianti Questi picchiano Ancora di più Ok una leva lì Aspetta Una cassa Distrutta Muori Muori E muori Ok Prendiamo la pozione magica Qua non c'è altro Una cassa Che cos'è La spada arco E questa la voglio Equipaggiamola Come funziona La spada arco 40 di danno Mettiamola Mettiamola Quindi spara a distanza Se spada arco Giusto Una spada arco Che non spara a distanza Grande Ok siamo troppo pesanti Buttiamo qualcosa Intanto curiamoci Buttiamo La spada media Perché a questo punto Credo che non la utilizzerò più Gettiamola Perfetto Dovrei picchiare Leggermente di più Apriamo questa leva Lì c'è un tizio pronto Ad aspettermi Dovrei picchiare di più Giusto? Goblin X Ah ma ammazzalo Ok Nuova magia Impatto Nuova magia Impatto E la mettiamo adesso Allora velocità di attacco Mettiamo tutto in velocità di attacco Che sono troppo lento Conferma Vediamo Eh Impatto Un colpo esplosivo Che crea danni E respinge i nemici Mettiamola al posto Della palla di fuoco Assegna qua Perfetto Vediamo se Questo impatto È più potente Vediamo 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 Allora Siamo alla fine del dungeon Grande Vediamo Mamma mia In mezzo lì C'è un Cosa enorme Mamma mia Anche qui Anche qui Non è da meno Sto coso qua Risparmiamoci l'attacco speciale Per il coso enorme Dovrei Picchiare più velocemente Giusto? Sì Picchio più velocemente Fortunatamente Anche se loro Mi colpiscono lo stesso Tanto pure Ma tantissimo Ma tantissimo Sono morto Sono morto E dai E mori sto troll Maledetto Ammazza Ammazza il troll Mamma mia Troppo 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 difficile Senza questo scudo Ragazzi Credo Che non riusciamo A continuare Meno male Che ho preso Sto scudo Allora Lì sopra C'è qualcosa Quanto sei brutto Via Due Due Uno non bastava Attacco speciale Morite Cura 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 Mamma mia Mamma mia Sto morendo Sto morendo Cura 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 da tutte le parti Basta che ammazzi I demoni guardiani I demoni Demon grand Demon grand Ok Ok Uccisi Che mai rilasciato qua Il forziere Ok Abbiamo recuperato il tesoro di Tiff Fortunatamente Mamma mia Datemi queste monete Niente Niente monete Non mi date le monete Un altro coso grosso qua Sempre così grossi I viti Spingo come un forsennato Oramai ho sconfitto il vostro padrone Quindi non mi rompete le scatole Curiamoci Ok Qui non c'è altro Non c'è altro Possiamo teletrasportarci Andiamo Andiamo Ok Tiff Ho recuperato il tuo forziere Dammi qualcosa di bello Hai fatto quello che ti ho chiesto Sì sì L'ho fatto Con un po' di Con un po' di difficoltà Ma ce l'abbiamo fatto Compromesso anche a te Queste amuleto magico Ti permetterà di aumentare La tua forza Così da poter trasportare Più oggetti Va bene Alla prossima È meglio di niente Al momento non hai più nulla Da dirti Meglio così Ammi sto Amuleto Amuleto peso Ok Finalmente possiamo trasportare Un po' più di oggetti Va bene ragazzi Quindi Alla prossima Video Andremo a fare Altre fantastiche Missioni Al solito quindi Se vi è piaciuto Se siete un bel like Vi ricordo che potete Seguivare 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 Oggi andiamo a fare La recensione Di questo Ragazzi Mi è arrivato questo Che cos'è questo? Allora È il Live Gamer Extreme 2 Che cosa sarebbe? Praticamente È Un dispositivo Di acquisto